Troppe cose troverai contro di te Ma devi lottare Oh scusate, vengo subito Devi soffrire Cosa puoi fare se questa vita è così Ehi, amico! Sempre più subito Cosa fare tu, ma? Sono scappato dalla caserma con la mia ragazza La figlia del comandante, ricordi? Ah, e quando tu vuoi tornare? Ah, io non torno più Tu devi tornare, stasera Ah, porca c'è la miseria, c'è poca Ehi, mi prete Che veste, Vanessa, migliore ragazza Tornare in caserma Io non posso pensare di chiudere me in il cimitero di caserma Aveva appena cominciato a vivere Adesso deve morire Povero me Accidenti Guarda Ah, la biondina Ma chi è questo standardone? Io vuol fango Che veste, Vanessa, migliore ragazza Ehi, ma quella è la biondina misteriosa Sì, ma quella è la biondina Sì, ma quella è la biondina Sì, ma quella è la biondina Grazie a tutti.